Siamo in re! Aspetta! Oggi lello fa... Mi devi alzare la luce! Oggi fa proprio freddo eh lello! Mamma mia! Ma speriamo di non trovare troppa neve sopra! Che dici proseguiamo? Vai vai! A presto! A presto! Anche l'interno! Siamo, senza essere girato! Siamo, senza essere girato! Siamo! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.